Una filastrocche, no? Che ho inserito in una barzelletta, San Pietro e panino. Un trapanese muore e va a paradiso. Pensano, ora cavo un passo buono, mangio che Dio. E invece San Pietro ce l'ha. A colazione un panino con prosciutto, a pranzo un panino con salame e a cena un panino con mortadella. All'indomani panino a colazione, panino a pranzo e panino a cena. Dopo un mese di panini, chi non ne può più? Pane San Pietro ci fa: San Pietro, ma io pensavo che in paradiso si mangiava buono, ma fai una cortesia, ci posso dire un attimo purgatorio? Ah così, tanto per curiosità. E qua ci fa San Pietro. Arrivo purgatorio e vino. Busiati con l'acchia pescata e salsiccia arrostata, cautoneggia con un marrone sprigiato e meningiani fitti, pasta che sai, couscous, vindone con l'uova, maccarruna con capogliato, vino penaina acculturato, spuma annabbiata, marinate, rianate, saltalinguate, a peccafica puntate con pavico, sura, lattuma, figazza, tonnina, caramelli carcumba, cazzuse, cassate, cassateggi, panelli, brocchi, sfingiuna, cazzona, iris, tezzone, cappucce, arancine, timbalette, mufoletti e chiudi anche le mette. Mezzito. Una palese all'occuto, padre di San Pietro ci fa. San Pietro, ma a questo punto molto per molto, sono proprio curioso di vedere se mangiano all'inferno. Ci posso dire? E ormai che c'è si pace fa San Pietro. Va all'inferno e vede. O ben di Dio, sopra tavoluna tipo banchetto nuziale. I riavoli tutti i bavaglini che stanno a casa a ballare, si indociniamo tutti, che poi neanche cura, che stiamo colpi di cossi, o ritorno casciato. Ammaro, passito, moscato, arausti, cerni, cicali, pulva, massata, calamare. E sotto tavolo non si sa mai, puro renale. E chi doveva essere gusta? E San Pietro. Padre San Pietro ci vai. Facciamo vedere che San Pietro, ma come si combina? Perciò, obbligatori si abbuffano, all'inverno a balla ne scialano e caga che si va a mangiare meglio sempre panini, ci fa San Pietro. Sì, ora li metto a cucinare per 2 sole. La poesia Rònna, cavallo del re, no? La trapanesi si chiama Donna, si chiamava. La poesia di cui parlava Caterina poco fa. Rònna, sicciuri profumato, con una tagliata fai perdere lo sciato. Ma dopo cuzza, zucchero e mele, calma o mare, fa rapidi cieli. Come la luna addumi a notte e i stigli ti fanno a corti. Come sole ti susi a mattina, luce e calore d'une fino a sera. Teccate come è bello il tuo sorriso, pari d'un angelo lo paradiso. Ma quando ti primo, sciata, che i jeans attellati e la maglietta scollata, a me ne vengono divampati. Tu mi dico di fuori, di cianchi scoperti, su lampi, su ciona a cielo aperti. Di cosci, tu petto, tu corpo aggraziato, mi fanno arrestare all'occonato, mutande più rosse di tutte colori. Un ora di vento, mi spunta di corna, ma ti sa a cura. La prima, Donna, non è così che si più attraenti. O fuori rivela che dentro c'è niente. Chiudi una donna pare un serpente. L'uomo l'alluppi, l'addumi, l'abbruci, ci scinge un corcio, lo ammazzi con luci, lui incinerisce il tuo corpo lentamente e di buono non ci resta più niente. Di un iscanzi quando hai la lingua longa, pari di vivo, o diavolo che corna, vani tu se sparlettera, tagli e cusi la meglio manera. Rònna, ti voglio, splendido ciuri, Rònna di pace, Rònna d'amore. Vissuta buona, mentre abissata sarai più fina e rispettata, perché a bellezza tuo corpo vilata, la svela, la grazia di cui sei dotata. Rònna, ti prego, runa la vita, unisci la famiglia, o vuole un pace di cui si figlia. Sì, meno femmina, è più donna, l'umile esempio, tu runa, ama Rònna. Grazie. Bravo. Torniamo indietro. Diciamo,
Dopo la donna, le donne.